sempre Bardinetto, abbiamo fatto un bel giro in fuoristrada e siamo arrivati da là e adesso andiamo a fare molino Qua si scende? Forse Quella non volevo mangiare No no, si scende, si scende Ma non c'è salita come prima Molino No no, il popertone è peggio Ciao a tutti Ok, pronti? Oh yes Bomba, partenza Canone Vieni Vado? Vai vai tranquillo Wow, davvero un pezzo di sentiero Come sentire Vieni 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 Quella Vieni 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 Grazie a tutti qui è come il tunnel dell'amore a molini la storia del Torno Grazie a tutti. Grazie a tutti.